Salmo 25 di Davide A te, o Eterno, io levo l'anima mia, Dio mio in te mi confido, fa' che io non sia confuso, che i miei nemici non trionfino di me. Nessuno di quelli che sperano in te sia confuso, sian confusi quelli che si conducono slealmente senza cagione. O Eterno, fammi conoscere le tue vie, insegnami i tuoi sentieri, guidami nella tua verità ed ammaestrami, poiché, tu sei lì Dio della mia salvezza, io spero in te del continuo. Ricordati, o Eterno, delle tue compassioni e delle tue benignità, perché sono ab eterno, non ti ricordar dei peccati della mia giovinezza né delle mie trasgressioni, secondo la tua benignità ricordati di me per amor della tua bontà, o Eterno. L'Eterno è buono e diritto, perciò insegnerà la via ai peccatori, guiderà i mansueti nella giustizia, insegnerà ai mansueti la sua via. Tutti i sentieri dell'Eterno sono benignità e verità per quelli che osservano il suo patto e le sue testimonianze. Per amor del tuo nome, o Eterno, perdona la mia iniquità, perché la è grande. Chi è l'uomo che tema l'Eterno? Egli insegnerà la via che deve scegliere. L'anima sua dimorerà nel benessere e la sua progenie erederà la terra. Il segreto dell'Eterno è per quelli che lo temono, ed Egli fa loro conoscere il suo patto. I miei occhi sono del continuo verso l'Eterno, perché Egli è quello che trarrà i miei piedi dalla rete. Volgiti a me ed abbi pietà di me, perché io sono solo ed afflitto. Le angosce del mio cuore si sono aumentate, traimi fuori dalle mie disdette. Vedi la mia afflizione ed il mio affanno e perdonami tutti i miei peccati. Vedi i miei nemici, perché sono molti e modiano d'un odio violento. Guarda l'anima mia e salvami, fa che io non sia confuso, perché mi confido in te. L'integrità e la dirittura mi proteggano, perché spero in te. O Dio, libera Israele da tutte le sue tribolazioni.